Paese schifoso! Paese! Apri questa porta! Mi spiace girarsi un po'? Girarmi? Perché? Voglio darle un'occhiata. Allora guardi la mia faccia, non canto mica col culo. Non sono una cameriera, sono una cantante. Io voglio cantare, voglio fare la cantante. Sono una cantante. Io sono una cantante. Qui non ci servono cameriere, sa? Non sono una cameriera, sono una cantante. Lei canta. Un'aranciata, bene. Ha deciso cosa vuole per colazione. Per primo voglio un bel sorriso. Andiamo. Allora va bene venerdì? No, non posso, grazie. Che cos'ho che non va? Ero felice, capisci? Ecco perché voglio tornare e ricominciare da dove ho smesso. Vuoi tornare a casa tua oppure vuoi cantare? Voglio l'un e l'altro. Non posso avere l'un e l'altro. Senti, io voglio te e Tommy con me. Tu cosa diavolo vuoi? David, tu non vuoi renderti conto. Puoi essere felice anche qui. Oh, certo, certo. Però stavolta non permetterò a nessuno di fermarmi. Chi ti ferma? Anyone? Anyone?